Anna, non riesco più a tornare visibile, ascoltami, partiamo insieme, come volevi, lo voglio anch'io, tanto, andiamo via Anna, ok? Tasera stessa, io non me ne vado da qui, perché non esci, aspetterò qui, non ti lascio solo, non ti lascio, e poi non ti lascio solo, perché non ti lascio solo,